Cavallino Treporti ripartono i grandi eventi che da anni contribuiscono ad attrarre sulla spiaggia sempre più persone all'insegna del sano divertimento. Dopo i 2 anni di stop prudenziale a causa della pandemia, ora il litorale torna ad affollarsi di turisti e residenti, fieri a ritmo di musica. I grandi eventi di Cavallino Treporti ci sono mancati tanto in questi ultimi 2 anni. Finalmente cominciamo con uno dei più belli, ovvero il Sand and Sound, ovvero tutta la spiaggia di Cavallino Treporti contemporaneamente si riempirà di suoni e di luci in 29 postazioni contemporaneamente. 140 i musicisti arrivati ieri da tutto il Veneto e anche oltre, dislocati in 29 postazioni nei 13 km di arenile per far ballare assieme persone di ogni età e paese, approfittando del linguaggio universale e conosciuto da tutti, quello della musica. Assolutamente è un momento di condivisione totale assieme alla vacanza, assieme al divertimento, assieme all'estate. Il 21 giugno è la giornata internazionale della musica e la musica è proprio il linguaggio universale con cui tutto l'uomo può comunicare. E quindi qual è il migliore biglietto da visita, il migliore momento di inizio se non quello di una lingua che tutti condividono? Musica per tutti i gusti, quella risuonata nella spiaggia grazie a ben 18 generi musicali eseguiti da band e orchestre che hanno richiamato migliaia di persone nei chioschi e nelle postazioni del litorale. La 5ª edizione del Sand and Sound è un momento di cultura, è un momento di divertimento, è un momento di ritrovo, è un momento di condivisione sui 13 km di costa, quindi è veramente il biglietto da visita di un'estate 2022 che è quella della ripartenza, quella del ritornare a fare comunità, sia con chi vive a Cavallino Treporti, quindi con i cittadini, sia con gli ospiti di Cavallino Treporti. L'estate è iniziata col ritmo giusto e ora sale l'attesa anche per gli altri grandi eventi del territorio. Il 27 luglio ritornerà per la seconda edizione Enjoy the Beach, con un format tutto nuovo, mentre il 27 di agosto sarà la volta dell'evento da Guinness dei primati, ovvero il Beach on Fire, lo spettacolo pirotecnico sincronizzato lungo tutto l'arenile.